21ª giornata del campionato regionale d'eccellenza, partita di cartello oggi qui alla Favazza tra il Partinico Audace e il San Vito Lo Capo. Viene strantonato dal suo avversario Iezzi, anche del portiere Polizzi, non doveva servirlo. L'attenzione, incursione sulla destra, mamma mia che pericolo, lo punta, limite dell'aria, Iezzi ancora, poi il pallone dentro per Caronia, riesce a mantenere il pallone giù, ancora Caronia, cross di Caronia, Alfano, San Severino, limite dell'aria, all'attenzione Caronia, mamma mia, parte Caronia, preferisce San Severino, limite dell'aria, San Severino, la botta e c'è il palo. Caronia è pronto, parte Caronia direttamente in porta, questa volta è facile facile, ancora il Partinico Audace, traversa, ospita, attenzione Budalas, limite 3/4 il Partinico Audace, attenzione palla in avanti, attenzione buona, Petrullo ancora dal limite, attenzione, rifilò, la lascia scorrere per San Severino, ancora cross di San Severino, Alfano, Iezzi, Caronia, grande parata, attenzione pericoloso il Città di San Vito, 3/4 di campo, Bulades, tiro di Bulades di Polizzi che poi va al rilancio lungo, cerca di servare Caronia con qualche difficoltà la mette giù in area di rigore, Caronia, il tiro, la verità abbiamo questa attenzione, c'è questa inghisione di Trifilò, ancora Trifilò, palla a centro, ancora il pallone per Trifilò, il cross, attenzione, tutto velocemente, attenzione Mustaccia, attenzione il tiro, Polizzi lo vede all'ultimo, Mistretta che ha colpito la bandierina, adesso viene redarguito dal direttore di gara, incredibile, alza il cartellino rosso, parte di campo San Severino, Di Mercurio, tutti sulla palla, vediamo chi batte, probabilmente Mendola, il tiro di Mendola, viene stoppato il pallone, Iezzi, rasoterra di Iezzi, attenzione all'incursione del Città di San Vito, attenzione in aria, il tiro, mamma mia pericolo di San Vito, attenzione questa incursione, Polizzi deve intervenire in doppia parata per evitare guai peggiori, fallo di fondo e arriva il triplice fischio del direttore di gara, finisce qui Partinico Audace San Vito Lo Capo, partita che finisce sullo 0-0.